La storia, eccola qua! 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 Sì, suona la mia, di capo di verso! Capito, mette più, più, più! Così vuoi? Bello! Avete, ok, non faccio! Mezzo metro avanti Guarda il profumo E il profumo si vado 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 1,5 Ma oggi ti metto questo? Ho visto che... Ho visto che... Ho visto che la faccia di questa cosa Che che si mette nella mondo che sei gattivo E ho visto che sei negativo E ho visto che una terra faccio un po', faccio un po', faccio un po', faccio un po', faccio un po' e dalle un po' e dalle imbrano, a posto po', a bene, due a te, qualsi gol, bellissimo, su, su, il tuo po', a bene, due a te, qualsiasi gol, bellissimo, con la mia testa, Questa è il ballo del magico, tu lo mangi e te lo spingo, questa è il ballo è così bella, questa è il ballo del magico, ti piacerà, gira, gira, morbida, vestito solo tu e sei fa, gira, gira, morbida, questo si può fai volare. Alla c'è, ma è una danza, è un barata, è un barata che traditionale ai suoi uffici, e valla' con un clerk non parle di vita, non si può fai volare. Polo di sì che ho fatto voglio, il mio questo buono è il buono, il mio coro mi dà, e la mia vita è il mio lato sulla casa. Lima, il mio caria di sì, è un buono diverso, però la tua vola ti è vanta. La tua d'arte è il bambino, la tua vettana è la mia vita, la mia vita è il tuo allenamento. La mia vita è il suo, ecco, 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 ecco quello che vuoi rivedere, sì, però non voglio stare male, Simona è una vita di famiglia, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta. Simona è una vita di famiglia, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta. Simona è una vita di famiglia, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta. Simona è una vita di famiglia, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta. Simona è una vita di famiglia, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta. Simona è una vita di famiglia, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta, mi canta. Simona è una vita di famiglia, mi canta, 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 mi canta. Bellissimo, è uno spettacolo, solo noi. Siamo in attesa del comitato Zippacchi, della divisione musicale del maestro Pino Cesarano di Nora e della paranza La Formidabile. Maic, scusa, quelle persone sono persone della Formidabile. Allora, sul parco deve salire la gente della Formidabile. Amare, se facciamo caparezza. Romano po' c'ho, come si sono. Wattro, come va, wattro, come va, wattro, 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 wattro. Voglio, guardo la mano, mi, oi. Voglio, guardo la mano, mi. Ok, ok. Grazie a tutti. la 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 Io foto qui di là, in qualsiasi dimmini Io tuoi amco, mi saranno finita B eight, bisogna andare a trained non può essere un gol sono voi cada uno diate per coloro con giugno no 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 ora la volta show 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 e e quando l'hai da zumba, da zumba, zumba ferma che va il pizzano, sulla manetta, sulla mia destra bellissimo allora ringraziamo l'anateca che ci ha regalato il suo bagno, grazie allora comitato formidabile, con chi parlo del comitato? allora parlo con lui, facciamo prima l'esibizione o prima? bevono prima, bevono prima, bevono prima, bevono prima, è passi scusami, scusami sì io sono stato buoni, ti ricordo di me allora, formidabile, quello che dice, quello fa e ci vuole un applauso, io devo dirti una cosa non c'è, 400, 500, ma vedi un po' ciò messaggio ora aspetta ti voglio dire una cosa, siccome ognuno ha i suoi colori e io qua sono, non posso essere di parte ma visto che adesso c'è la mia apparenza questi sono i colori facciamo a gara qua allora noi vi diamo il bentornato intanto al comitato formidabile il suo folcore, ieri sera non ci sono stata ma so che avete fatto una grande festa, un grande spettacolo ecco, come dicevamo prima con l'altro capo Paranza loro invece stanno sfilando a soltanto sei barre buonasera maestro buonasera ai cantanti buonasera a tutti allora Lello, per tutti quanti possiamo far allontanare la Paranza per il rinfresco? cioè ai lati del palco, per tutti quanti, c'è un rinfresco e magari portate qualcosa anche alla divisione musicale famiglia mia, famiglia mia, famiglia mia guardate a me, guardate a me fotomodelle, tutti le pari, forse mi si deve fotomodelle alla pari, forse tutti, tutti tutti tutti, tutti e e e e e e e e Pino, il fresco si fa fresco, un attimo, fa piacere, a modo nostro, come siamo stati abituati ai nostri genitori, che li rispettiamo sempre, andiamoci a prendere il fresco e torniamo tutti qua, fresco, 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 forza ragazzi, forza, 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 scontatevi, complimenti allora per i dolci, complimenti alla pasticceria di Nicco. Piedi Grotta Barresa 2008, il comitato Giretiello ha il comitato La Formidabile, per la paranza che ritira, sempre tu, allora Piedi Grotta Barresa 2008, il comitato Giretiello ha l'apparanza La Formidabile, con stima e fraterna amicizia il comitato. Ringrazio a tutti i compagni miei, applausi, applausi, allora un forte applauso per la la formidabile, grazie. Di tutti, a tutti, a tutti, a tutti, forza. Allora, noi ringraziamo il parco di Giretiello, per l'acqua bella e lisce, come vive. Salutiamo. Ok, tutti, a tutti, a tutti. Non so, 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 so. Ci ama e ci ama. Siamo nella Formidabile. Siamo nella Formidabile. Oh, no, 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 no. Oh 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 però che sta girando? che deve essere un muro? a posto allora che sta girando? le classi, le classi qui non vuole fare ma deve essere un muro, una girata, una girata è buona, una sola il comitato, tutti con le mani, compagendo questa grande paranza il mio amore per il ciclo e il pancella a te non mi ha rosso mai l'acceso il pancella a te non mi ha rosso mai l'acceso il mio amore per il ciclo e il pancella a te non mi ha rosso mai l'acceso il mio amore per il ciclo e il pancella a te non mi ha rosso mai l'acceso il mio amore per il ciclo e il pancella a te non mi ha rosso mai l'acceso il mio amore per il ciclo e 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 il cic Siamo la popità, siamo la popità, siamo la popità. Siamo la popità, siamo la popità. Siamo la popità, siamo la popità, siamo la popità, siamo la popità. Siamo la popità, siamo la popità, siamo la popità. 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 Siamo la popità. Siamo la popità. Siamo la popità. Siamo la popità, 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 siamo la popità. Siamo la bambina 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 Bambina Siamo la bambina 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 Siamo la bambina Siamo la bambina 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 Benissimo, perché sì, la vita è mia, sentite che si imparatevi, se ti ricadatevi, sentite che si imparatevi, sentite che si imparatevi. Sempre un cina della benedetta, per ostinare a cura, per me non ricordatevi, sempre un cina della cosa non passare, ma per me siamo loro. Allora, vediamo se il capore è questa E il seno è una volta un cambio che è sempre un patato E una resina di vostri caldo per noi Sì, ma ti amiamo E un seno è una volta un cambio che è sempre un patato E un seno è una volta un cambio che è sempre un patato E un seno è una volta un cambio che è sempre un patato E un seno è una volta un cambio che è sempre un patato E un seno è una volta un cambio che è sempre un patato E un seno è una volta un cambio che è sempre un patato E un attore E un attore E l'applauso, lo so! Applausi! Due a te! Nuovo la camminata, sono insomma... Dopo a testa di... Eh, due a te! Due a te! E' inzizzo! Due a seconda! E' scena sempre una cosa! Un comitato su facchi formidabile! Il comitato Maramagione è stato un comitato su facchi formidabile? Voglio dire una cosa! Sempre 92 persone! Giusto, Lello? Sì! Allora, il comitato su facchi formidabile! La famiglia formidabile! Tutti a cavallare! Saluto a tutti quanti qui! Grazie, Lello! Da parte nostra, ricambiamo con te! Questi miei amicizie per voi! Salvatore Minieri e Luigi Alvaro! Buonasera, buonasera, amore amore! Buonasera! Chiusura musicale, bravata! Pino Cesarano! Amore, scusami! Un attimo solo! Ragazzi, un attimo di attenzione! A grande ricchezza! Sono senti una cosa noi! Che vuoi fare a me? Pino! Va bene? Tutto a tutti! Facciamo il tuo cuore! Pasciamo il tuo cuore! Mariamore! Tutto a cosa! Buonasera! Poi, abbiamo un ruolo! Una ragazza! Vi salui fino a 2 pari miace! Qui faccio? Outro! Convindato! Convindato! Ragazzi così! Farlla! Farla! eeeh a bassa boh a bassa boh tu vuoi guarda si fa il disco tu vuoi guarda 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 come la tromba cumulusi come la tromba Ragazzi, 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 balanza, si può fare a me! Pazza di amore! Eeeh, allora, scusatemi, abbassa un po', abbassa un po', abbassa un po', mette che ci divertiamo, beviamo pure che ci sarà bevuto, credo, no? Fateci quello che dovete fare, legagniamo a bar e poi ci facciamo. Pazza! Valeria, prendi quella cascina. Comitato, sì, questo è il comitato. Vai prima te. Al comitato formidabile con infinita stima e affetto da parte mia e da parte del comitato festa di balla. Applausi al comitato Zufacchi, formidabile! Applausi, applausi! Applausi! Comitato, questo per lei è un bacino? Facino, vai bene, è un bacino? Ecco qua, facciamo un applauso! Meritatissimo! Allora, allora, la coppa da Paranzo, un attimo solo. Sì. Beppo Leone, vado a rilassare. Leone, un beppo parco, invece. Lello, possiamo avere l'onore di brindare con te? L'onore è tutto mio. L'onore è nostro. Ma non è che non venga per qualche cosa, mi devi credere, perché non voglio discussare vicino ai figli miei, vedete? Va bene. Se ne forse lasciare. E allora, facciamo un po' che tu... Sa mio fratello, sa mio fratello. Facciamo un po' che tu sei venuto. Ma sa mio fratello, lo sangue mio, frate mio, salvo. Applausi alla nuova valata! Applausi alla nuova valata! Prima, Mimba sul palco, Mimbo, vieni vicino a me, Mimbo. Io no, Mimbo, vieni. Allora, Mimbo mi hai richiesto una cosa, Lello, scusami, torri vuote. E tu andiamo voglio fare una fotografia con Valeria, vinto lì, a disposizione. È tutto per te. Allora, faccio il luca, fa questa fotografia. Amore, mi faccio con mia moglie la fotografia, senza offesa. Vabbè. Mimbo, vieni vicino a me. Mimba! Grazie, Mimbo. Ciao, Mimbo, ciao. Mimbo. Mimbo. E' così bello, buonissimo ognuno, mi dà sì bello, sa che fermi dà, e sono andato, ma io non vado a dormire qui di là, vai fermi dà! Bambino piatto, a spero su un conto che sorrerebbe, barra, per te, ehi, due! Spaleggi sulla mia destra per la zumba! Sulla sinistra, scusate! Giro, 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 giro! Grazie Lello, allora tutto quello che fa l'Alello adesso è dedicato a noi, al palco Palla Maggiore, grazie! Buon attento! Sulla manetta, sulla mia sinistra! Oh, ferma, vinicchini! Non vi muovete! Buon attento! Non vi muovete! Uno, tre! Uno, tre! Uno, tre! Uno, tre! Durante! Uno, tre! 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 1,2,1,3,1,6,1,2 Sì, io andavo, ti sei un amore che non mi si vede mai mai, vai, vai, ti la sceglie, vai, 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 ci la sceglie E' bene il mio candidato, non se vuole il cinema 2 2 3 4 3 4 5 6 6 8 10 9 Allora, avanti, avanti! Allora, avanti, avanti! Allora, avanti! Allora, avanti, avanti! Allora, avanti, avanti! Allora, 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 avanti! Allora! Allora, avanti! Allora, avanti! Allora, avanti! Allora, avanti! Allora, avanti! Allora, avanti! Allora! Allora, avanti! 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 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 13, 13, 14, 14, 14, 15, 16, 15, 16, 16, 16, 16, 16, 17, 18, 18, 19, 23, 28, 19, 19, 20 Applausi Cosimo, passiamo! Sì! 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 Simón, applausi, seguo assistente. Andiamo avanti. Guardi un'altra cosa, c'è l'arco l'arco, al stile da mezzo, forse, scomitabile, punti del male, forse, il rinestano a fuori, punti del male. Uno, tre, uno, tre. La storia, eccola qua. Siamo la combina, tutti le va, tutti le va. Siamo la combina, siamo la combina, siamo la combina, siamo la combina. E come mi piace, è fermato, po' cortezì, fermato, po' piagì, andiamo a vedere cose giuste 1 a te Sade la sonica cortesì 2 a te 4 secondi carissimo 4 secondi 1 a te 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 sempre a mezzo passo andiamo 1 a te 1 a te 1 a te e poi basta per la minata ora che sta presto e poi ciò di avanti in atta sono a te e poi e poi e poi e poi e poi si vuole un'amica di famiglia e poi si vuole un'amica di famiglia a a 60 60 cuore mio e poi poi e poi e poi e poi e poi tutto e poi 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 Quando ballo l'occherno, senza essere così, a me mi fai morire. E se la leghi te, in coro le sere che sta, e se la leghi te, ma si fila a piaccia da te, e mi fai morire, si messo sempre in sopra. Ok, due a te. Quasi gol! No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no E' una testa che sta andando, io mi ripeto la domanda Ciaoनelis, ciao Massimo Salutario compadino da Solizzi E l'avvio, l'avvio E' un po' incontro Torso a tutti, a tutti Forza, vai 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 no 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 il disco Tutti noi vado a fare, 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 siamo morti! Questo è il numero del mattino, tutti i ragazzi tutti sticco, questo è il numero che si prende, lo posso dare, le fari dei dei ragazzi, una sera. Ci danni, ci danno, c'è il vino, che si posano, che sai fa, ci danni, ci danno, c'è il vino, qui sto poco lo guardando, non lo farò, io, io. Allora, fino a... Allora, fino a... E con la sota ti verrà, e con la sota ti verrà. E non ti scorda, hai di me, tra chi ti ha visto e te. E con la sota ti verrà, e con la sota ti verrà. E non ti scorda, hai di me, tra chi ti ha visto e te. E con la sota ti verrà, e con la sota ti verrà. E con la sota ti verrà, e con la sota ti verrà. E con la sota ti verrà, e con la sota ti verrà. E con la sota ti verrà, e con la sota ti verrà. E con la sota ti verrà, e con la sota ti verrà. E con la sota ti verrà, e con la sota ti verrà. E con la sota ti verrà, e con la sota ti verrà. Amare, ci penso sempre, lo so, dimenticare, e questo oggi mi fai ancora, eccoci qua, Simona, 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 amica di famiglia, Uri da roba, queste vasi, un po' perciò, come lo faccio fa, Simona, guarda, questa squadra, con una cina, con i colci dorsi, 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 con i colci dorsi. Tu lo sai, sarò del meglio, però non la uvrà Siamo la potrità Siamo la potrità Siamo la potrità Siamo la potrità G17, G17, ZUSCRITI qua da te! Ciò va bene è l'aggo pazza a E firmi a mia firma G17, G17, G17 G17, G17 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 Arraici Geni, benissimo Secondo vè Secondo vè hai specialmente la parla che sorrita Dalla, vente Boooo uno a te uno a te suonare il naso, coppa a destra due a te qui su tu tutto qua uno a te a te qui suonare il friccio avanti si muove uno uno un'altra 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 Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno